Dopo un'indagine avviata nell'ottobre 2019, i carabinieri di Mestre e Marcon, supportati dal 4 Battaglione Veneto e dalla Cinofila di Padova, hanno arrestato 4 persone, 2 in carcere, 2 ai domiciliari, responsabili di una fiorente rete di spaccio di cocaina tra le province di Venezia e Treviso. Si tratta di un 35enne di Musile di Piave con precedenti e un 41enne di Maser con precedenti, condotti nel carcere veneziano. Poi ci sono un 42enne e un 44enne di Casale sul Sile, sempre nel Trevigiano, entrambi incensurati e ristretti agli arresti domiciliari. Numerose anche le perquisizioni personali e in abitazione disposte dal GIP del Tribunale di Treviso. I primi episodi di spaccio di cocaina risalgono alla primavera del 2015, anche se le indagini sono iniziate qualche anno più tardi. I tabulati telefonici, le testimonianze degli acquirenti hanno permesso di verificare le responsabilità dirette dei 4, figure principali dell'organizzazione, oltre al coinvolgimento di altri 3, denunciati per spaccio. Il giro d'affari era talmente fiorente da diventare l'unica fonte di sostentamento per la banda. Spaccio e acquisto della cocaina avvenivano sempre con le stesse modalità, previa telefonata e in luoghi concordati. I carabinieri, per verificare le responsabilità degli spacciatori, hanno messo in piedi diverse operazioni nei comuni di Venezia, Treviso, Musile di Piave, Maser, Casale sul Sile, Quinto di Treviso, Trevignano, Paese, Favaro Veneto, Marcon e Jesolo. Il giro d'affari è stato stimato dai carabinieri in 100.000 euro annui.